Sì, sono divaro, a madre Andrea da passo la mano Pam pam, musica, che musica, Andrea balla Tutti in questa cauca, petta, assogala Che bello petto, che forne, ma Andrea calo, non mi Musica, che musica, ma Andrea assogala Osta, tu sopra, piccia, sopra, tiro, di troca Stancaci a bruciano l'occhi, salsicca marocchino su pescocchi E' una bufa, capite i castane, labbra spurrosi e l'occhio rufiane E quando risate lontano rionna comora, cazzo ucci i tuoi amici di donna E' una sua canzone, fissina l'aventura E' un trucco e si vettina per buraschere E quando cangonza tutti i bifilici, cazzo ucci i tuoi animali di rinni Musica di mulia, ma tantea balla Musica di devora sta passando su gala Ma tantea che l'esta su gala, la vesta